Noi siamo stati sfortunati a beccare la Turrisi, però l'ho detto ai ragazzi e l'ho detto anche a qualche dirigente loro, la Turrisi forse è stata sfortunata a beccare il Rocella alla prima giornata. Il cartello è beccare un bordello, meglio il traffico delle vacanze, quelle code infinite di macchine che siedono a te e ritornare, mi mettono di buon rumore come gli stabilimenti panneari, il cielo quando è tutto azzurro, il cielo quando è tutto azzurro. E l'aria che sta di mare e tutti ci vogliamo muotare, tutti ci vogliamo muotare. E il sole, che ci fa bene, ha la pelle, gli occhi e le ossa, e non ci fa pensare, ti mando un vocale.